Centrifuga di cannuccia Questa semplice centrifuga è mozzafiato. Prendi una cannuccia di plastica e inserisci un bastoncino di legno nel suo centro. Segna due linee distanti più o meno 2,5 cm ognuna dal centro. Con le forbici fai dei mezzi tagli prima a sinistra, poi a destra. Piega questi bracci tagliati nella forma di triangoli. Avvolgi del nastro attorno come una cintura per mantenere la forma dei triangoli. La centrifuga è pronta. Inseriscila in una bacinella d'acqua e falla ruotare. L'acqua schizzerà fuori in tutte le direzioni. Puoi anche ruotarla con entrambe le mani.